Bene, siamo qui con Valentina. Ciao Valentina, come stai? Bene, grazie Bruno. Tutto Ci rivolgiamo ancora a quel pubblico che ci segue da casa con grande passione perché stiamo sostenendo l'arte, la cultura, lo spettacolo e la musica. E la musica, ecco qua. Lo vuoi presentare te, Vale? Certo, oggi abbiamo con noi Alessandro Cenedese. Grazie ragazzi. Ciao Alessandro. Ciao, come state? Tutto bene? Vi vedo sempre raggianti, quindi... Ma guarda, fa noi... piacere. Però soprattutto lei, se posso. ci mancherebbe altro, Io io non ho non niente ti contro offendere. nessuno, non mi offendo assolutamente, anzi se vuoi portare qualche altra qua. In più? Sì. Assieme ad altre bottiglie di vino, Più allora così siamo- facciamo tutto il... Sì, Siamo, ma dobbiamo trovarci qua, giusto? dobbiamo trovarci alla Cadiraio. Saluto Sandra e saluto i figli. Presto noi arriviamo Noi portiamo i pasticcini. e loro portano le bottiglie. Perfetto. E facciamo un bel brindisi assieme. Serata fatta. Facciamo una serata. Facciamo una bellissima serata. Ok, ci stai? Io ci sono. Facciamo una serata in assolutamente. tre. Sì, Assolutamente volentierissimi. La conduciamo noi. Certo. Bene. Io Tutte le vigne. E portiamo anche Enzo. Sì. Enzo Russo. Sì, Portiamo sì. anche lui, sì, perché è il nostro immancabile tecnico. Va bene, allora io ho parlato un po' con Alessandro prima, e forse ci siamo conosciuti qualche tempo fa. Sì, abbiamo però- questo dubbio. Sì, però poi ci siamo magari persi. E, strano perché io perdersi per ritrovarsi. Sì, io ho seguito un po' la musica della zona, presentando anche degli spettacoli con degli attori, degli artisti, dei musicisti locali. E mi sembra strano che non ti ho incontrato come musicista. Mi hai incontrato adesso, perché in realtà io non sono un musicista. Io scrivo canzoni, quindi non sono bravo a suonare nessun strumento, però mi piace scrivere, mi piace usare il linguaggio della musica per esprimere un'idea, per scrivere una canzone e portarla al pubblico. Ecco perché, e grazie di avermi qui questa sera, l'ultima si chiama Ballad coi lupi. Perché? Perché è una ballad, è una canzone d'amore. Ah, ballad! Eh sì, non c'entra niente Kevin Costner, no. No. È una ballata in inglese, ballad, è sempre difficile confrontarsi con la canzone d'amore, un po' come la canzone di Natale, no? È un attimo... Natale, che è il mio amico Natale. È il tuo amico Natale, Sì. ma comunque penso di fare anche quella. In questo caso, insomma, è facile andare un po' sullo scontato, sul ridondante. In questo caso, secondo me, siamo riusciti... Sai che parla bene? Grazie, Ridondante. Come le campane, ridondante. Sì, ridondante. E siamo riusciti ad avere un certo equilibrio grazie anche al fatto che alla chitarra c'è Phil Palmer, uno dei turnisti più importanti. Ecco, allora quella sera che facciamo lì a Cadiraio, Chiamiamo Phil Palmer, ci provo. Certo. Ci provo. ma senz'altro. E lo salutiamo naturalmente anche, così noi lo potrò incontrare certo, di persona. Certo, assolutamente. prepariamo dei pasticcini con un Ma po' secondo di me Phil Palmer prosecco. insaccati. sai. Insaccati. Ah sarà. beh, guarda, là alla Cadiraio c'è Se n'è. Quindi di tutto. Voglio dare una chicchetta, un buon crostino con lardo di pata negra, Oh, là, là. noci e miele che non... Io non dico niente sulla pata negra. Soprattutto se è servito con lo smalto giallo. Se servita con lo smalto giallo. Ancora meglio. Però, visto che parliamo di Cadiraio, che sono i nostri amici che ci hanno sostenuti
sostenuto Sì. in Certo. questo lungo percorso, perché oggi sono 16 le puntate, sono tante. Ah, sì, 16 puntate. Delle Quasi quali maggiorenni, quasi maggiorenni. quasi maggiorenni, delle quali 8 se le portate avanti lei. È Ho stata cercato bravissima, di fare bravissima. del mio meglio. Non posso che dire che sei stata molto brava. Allora dicevo, stiamo parlando di un nostro sostenitore, di un nostro amico, e parliamo dei nostri amici. Parliamo Certo. di Cadel Poggio, Alberto Stocco. Alberto è un amico, bisogna che andiamo a trovare anche lui, Conosci andiamo Cadel assieme. Poggio, vero? Certo, sono passato mezz'ora fa. Ecco. Dai, ma sei passato di là, no? Sono Ti proprio sei passato, fermato. non mi sono fermato, Sì. sono sincero. E finalmente che almeno si riesce un po' a tornare un po' alla Alla normalità. normalità. È vero, è si vero. riesce a fare qualcosa in più perché veramente... Si è tornati a vivere. Sì. Allora abbiamo detto Alberto ci aspetta, possiamo andare a prenderci uno spritz da Sì, lui. volentieri, anche perché la zona e anche il panorama lì è mozzafiato. È fantastico. È bellissimo, come Poi, posto è bellissimo. poi andiamo a trovare il presidente della Confartigianato, perché volentieri. abbiamo anche loro che ci sostengono. E- Siete in buona compagnia. Sì, anche insieme alla Cadiraio si possono mangiare anche i bibanesi, no? Visto che sono e i bibanesi, è Armando. un altro Armando, nostro sì. sostenitore Armando anche Darè, ai libanesi. Armando Darè. E E poi finiamo al déjà vu a mangiare la pizza. No, passiamo al cancello del ferro battuto. Giusto? Sì, ferro battuto del mio amico Andrea. Ci facciamo fare Vade delle Marca. posate in ferro battuto da mangiare poi. Al déjà vu che mangiamo la pizza. Caputo. E così Ma si salutiamo i mangia- miei amici Col ferro battuto. col ferro battuto. Si mangia la pizza, potremmo anche mangiare una bella costata Sì, col forse ferro è battuto. Sì? Sì. E possiamo bere un buon Cabernet Franc. Ma senti Alessandro, ma quanto è costata? Cosa? La costata? Tantissimo. Ma Costa ogni giorno in maniera costante. direi. Io per sbaglio Allora, l'ho tagliata. Visto che... Bravissima. Chi è che l'ha tagliata? Non lo so, me l'hanno già portata così, io la volevo intera, ecco. me l'hanno tagliata. Ah, detto, hanno pensato che volessi una tagliata. Allora diciamolo. La costata. Diciamolo che noi ci vediamo fra poco perché vediamo i nostri amici cosa fanno. Torniamo subito. Là. Appunto. Bene, siamo tornati in diretta. Bruno, ma tu sai che io ho collaborato con Ale? Quando? La cosa interessante è che proprio la cover, la copertina di Ballad coi lupi è stata fatta dalla signorina qui presente. Ah, ma lei è bravissima, ha fatto l'etichetta della bottiglia di Cadiraio, io e lei, no? Sembrava uno spastico. No, in realtà era un orso, perché lui è l'orso Bruno. L'orso Bruno, beh, ci sta. No, devo dire... Ma dovevamo lanciarla in una trasmissione, non l'abbiamo ancora lanciata. È La una finisci? sorpresa, è una sorpresa che Vabbè, arriverà a breve. una sorpresa e si La continua sorpresa a va mangiare. sempre bene, soprattutto Sì, col sì, sì. filetto. No, sono stata proprio felice e lusingata e con piacere che Ale... No, non ci si vedeva da un Sì. tot, gli ho detto, ti va di fare
mi ha mandato la canzone in anteprima, Io l'ho ascoltata e in base a quello che sentivo... poi ha creato poi la Ma copertina. scusa, la sentiamo? Beh, io se volete la sentiamo volentieri. Allora sentiamo la Adesso la canzone. mettiamo su. Ah, grazie. Ballad coi lupi. Cosa me ne faccio dell'amore se non ti posso più salvare? Cosa me ne faccio del colore delle cose se non ho più niente da abbinare? Cosa me ne faccio dell'amore se non ho più stelle da contare? Cosa me ne faccio di una scusa per chiamare? Cosa me ne faccio del mio amore? Cosa me ne faccio dell'amore se non ho più niente da stirare? Cosa me ne faccio di un invito al ristorante se non fai tu la recensione? Cosa me ne faccio del tuo nome, del tuo numero di cellulare? Cosa me ne faccio del colore delle cose? Che cosa me ne faccio del mio amore? Volevo darlo a te perché mi avanza. Volevo darlo a te un'altra volta. Volevo darlo a te, ma non importa. Lascia stare, facciamo un'altra volta. Ma se non ti posso più salvare, cosa me ne faccio dell'amore? Se non ho più stelle da contare, cosa me ne faccio dell'amore? Se non ho più niente da abbinare, cosa me ne faccio del colore delle cose? Cosa me ne faccio del mio amore? Volevo darlo a te perché mi avanza. Volevo darlo a te un'altra volta. Volevo darlo a te, ma non importa. Lascia stare, facciamo un'altra volta. Volevo darlo a te perché mi avanza. Volevo darlo a te un'altra volta. Volevo darlo a te, ma non importa. Lascia stare, facciamo un'altra volta. Cosa me ne faccio dell'amore se non ti posso più salvare? Cosa me ne faccio dell'amore se non ti posso più cercare? Cosa me ne faccio dell'amore? Cosa me ne faccio del mio amore? Cosa me ne faccio dell'amore? Bene, siamo di nuovo qui, bellissima. Grazie. Guarda, devo dire proprio che è Non è fantastica. esattamente una hit estiva, ma insomma, dai, è più... Sai che sta diventando un po' un tormentone, perché come? quando la sentono, che io la condivido, Sì. il tuo ritornello lo cantano, capito? Volevo darlo a te. Sì. Bene, Ma ci fa piacere. la intestiva, cos'è che hai detto? Intestiva? No. La hit estiva. Hit estiva. Ma io ho capito Hit, l'intestiva. no, io ho capito hit, Cioè, che in inglese è mangiare. appunto. Quando si Quello parla di mangiare. sarebbe intestina, eventualmente. No, no. Oddio, per qualcuno potrebbe essere intestina. No, guarda che anche la testina di vitello buona, è buona, sì, sì. bollito testina di vitello con le salsine, qualcosa di spettacolare. Eccezionale con la salsa verde. Ma noi invece che fare, anziché fare una trasmissione in sostegno all'arte, alla cultura,
Anche culinaria? No, ma vero, possiamo anche farla in questa trasmissione, ragazzi, perché se la posso- cucina è cultura. Se posso, ho sempre paragonato, soprattutto in un disco del 2017, si chiama La Riva, come la riva di mio nonno, ho sempre paragonato la musica alla Che cucina. non c'entra al niente cibo. con la meriva, no? No, non c'entra niente con La la Opel, riva. Meriva o Meriva qualcosa? Meriva qualcosa, Meriva magari qualcosa. da Amazon. E infatti c'è un brano che si chiama Antipasto, dove si dice, sai, si dice è bene alzarsi dalla tavola con fame, dei migliori ristoranti preferisco gli antipasti. Quindi il paragone ci sta, e come. È vero, è vero. Io dei migliori ristoranti preferisco le linguine ai frutti di mare. Ai frutti di mare. Ok, bene. Ma guarda, è Di qualcosa... Chioggia? Chioggia, sì. Chioggia. No, basta andare da Alberto, lui te li fa in maniera... Che è un altro che collabora. No, Alberto di Sempre cade il Casapoggia. posto. Ah, sempre Cadel Sì, Posto. sì, nostro Perfetto, amico. perfetto. Mamma mia. Fa delle linguine ai frutti di mare che sono... Poi io gli dico sempre, un po' cotta. Come un po' cotta? Sì, un po' cotta, mi sembra... poca- massa poca? Massa poca. Ma te Ale! ma ti che te si... Tu non te si veneto? Io ho caro di parlare italiano, oh, molto caro. Oh, caro, Io volevo mio farti caro. dire, parlando qua di mangiare, che si può abbinare il mangiare, la musica, quindi sarebbe anche un bel connubio, no? Ma assolutamente sì. Ma Cioè, te, cos'è che è partito questa tua passione grande? Allora, io il ricordo più ancestrale, insomma, è quello all'età di 7-8 anni, mi regalarono una tastierina Bontempi. Ah, sì, In ok. questi pranzi, in queste cene di famiglia, insomma. E un Mettiamo mio zio- Bruno a suonare la tastierina. Sì, ma... E un mio zio disse a mio padre, guarda che il ragazzo ha della sensibilità musicale, insomma, era per imitazione se vuoi, ma Certo. forse una certa sensibilità effettivamente c'era. A 14 anni ho iniziato con la prima band, ho noleggiato la mia prima batteria e dopo pochi anni ho deciso, causa ovviamente danni dell'amore, ho deciso di Danni scrivere- dell'amore. L'amore fa sempre danni. Eh sì, l'amore, Chi no, dice amore mai. dice danno, una Ma volta che chi buone- dice donne. Che buone che le era l'amore, L'amore. sono amore nere, Ma Amore. non che ne pi, no? non che ne pi i fossai. Non ve ne più fossai. E quindi E le non foglie dove aspetta, de talpon. veramente non le foglie di talpon. È buona che dai. No, perché I siete che fiori idea. de cassia, i fiori de cassia. No, siete che idea Ah, da quei? le foglie di talpon ai bachi da seta, a sì. quei vermoni, Sì. tu non te li ricordi, sei troppo Io giovane. abito Tu vicino alla filanda È di già, Collalto. è già una bella cosa che tu abiti. Abito, quindi mia nonna ha lavorato con i cavalieri, si Coi chiamava una cavalieri, volta, sì, coi cavalieri. per tanti anni. Sì, mi quindi- ricordo, andavo... Però facciamo un po' di casino, stiamo facendo un po' di Ma casino. ci sta. Parlavamo della musica, Ma è siamo tutto arrivati ai collegato, cavalieri. è tutto collegato. Lei non sa cosa sono i cavalieri. Cosa sono i I cavalieri? bacchi bacchi da da seta. seta. Ah, i bachi da seta. Che sono sì, quei li gelso. conosco. Vabbè. Bravo, Gelso. vedi che siamo arrivati al gelso? Le foglie di gelso. Calma e gelso. Calma e gelso. Ci sta, Sì, no? sì. Quindi Quale la no- musica è quello, la musica attraversa, è un linguaggio come... Al posto di fare un post su Facebook o un reel su Instagram, ogni tanto uso la forma canzone per esprimere qualcosa. Il mio unico obiettivo è quello di farla arrivare alle persone nella speranza che sia, non dico d'aiuto, ma comunque di conforto per qualcuno. Certo. Perché la musica e il suo linguaggio sono assolutamente polisemantici, ognuno si porta a casa il significato e il significante che se posso, che vogliono. Tu fai sempre delle musiche Guarda, abbastanza, delle canzoni Vale, ricercate. a questo punto, Eh. no? Alzati, vai davanti, passa davanti alla telecamera, vieni di qua. Perché? Vai, perché vogliamo vederti davanti. Eccola, proprio eccola di adesso. fronte. Così, benissimo, bellissima. Passa di qua, batti 5. Ok. Fantastico. Saluta il... Io faccio il bassamano va bene, sì. Vai. Qua in mezzo con gli uomini, guarda che con bello. gli uomini. Io Alessandro l'ho conosciuto, che io stavo facendo una mostra d'arte, ti che ricordi, meglio- da Checco, meglio a che Tombola, vola. e lui invece era lì che... tu eri lì che meglio suonavi, vai lì al tuo Sì, posto. davo una mano. lui mi dava una mano, era lì, Ero e lì. lì ho conosciuto... Bianco? Davo una mano di bianco. Ho conosciuto lui, ho conosciuto quello che faceva e sempre da là mi è interessato come artista, cioè siccome sono un artista, anzi io mi definisco, sono una pittrice, poi artista
è sempre un po' quello che più che altro, che ce lo definiamo noi, sono gli altri che ti definiscono se sei un artista o no. Dovrebbe essere, no? Ma si chiama Art, com'è che si chiama l'associazione tua? Intart, Intart, l'associazione mia è Intart, infatti tra poco cominciamo il prossimo mese con le mostre. Intart vuol dire dentro l'arte. Eh sì, però Intart è il nome di dove che è cominciata, diciamo, dove era la prima sede, che era vicino alla stazione dei treni, qua a Conegliano. Sopra. No, dove che c'è? Quello in Quello di fianco, fianco sì, lì. sì. Da lì sono partiti i ragazzi, Giovanna, Dove Matteo. andava, con la batteria. Bravissimo, dove che suonano anche. Sì. Sono partiti Giovanna, Matteo e Monica, che sono i 3 fondatori, dal nulla, perché comunque è un'associazione comunale, comunque è partita per i giovani come progetto, e da lì siamo partiti, intanto entrano artisti nuovi, ricerchiamo altre persone. Una fucina o fucina? Fucina. E da là... Ma adesso dimmi, Sì. abbiamo passato 1 anno e mezzo bruttissimo, è per quello che noi ci occupiamo di dare spazio ad artisti, musicisti, attori, abbiamo dato spazio a imprenditori. Tu puoi dirci come hai vissuto e come il tuo settore ha vissuto questo 1 anno e mezzo di drammaticità, diciamo? Il settore si è bloccato completamente, quindi questo lo sappiamo, l'abbiamo visto anche in piazza, tutto quello che è live si è bloccato completamente. Fortunatamente mi viene da dire c'è tutto un aspetto online che ha aiutato, insomma io sono riuscito a scrivere comunque, fortunatamente i mezzi se lo permettono, quindi puoi far masterizzare un brano a Nashville mandando un WeTransfer, insomma, quindi quello è possibile. Personalmente l'ho vissuto in maniera abbastanza tragica perché sono arrivato dalla Thailandia, dopo quasi 2 mesi in Thailandia, a ridosso del primo lockdown in Italia. Ho fatto il primo mese e mezzo, 2, in maniera molto bucolica, mi sono anche divertito, ero da solo, ero nella cascina di mio nonno a Miane, tra l'altro, quindi l'ho passata abbastanza da solo a fare le mie cose, non è andata male. Purtroppo, devo dirlo, siamo in un programma televisivo, ma la mia onestà intellettuale me lo impone. A maggio dell'anno scorso mio padre si è ammalato e purtroppo è mancato in agosto, quindi è stato un anno molto pesante che però non deve rimanere tale e basta, deve essere da monito e da stimolo per capire che la vita è qui e adesso e bisogna fare del nostro meglio per meritarcela e viverla ogni giorno, ogni momento del nostro giorno. C'è sempre un buon modo e un motivo in più per sorridere rispetto al resto. È vero. Bravo, mi fa piacere che tu abbia fatto questo discorso perché purtroppo il tempo è quello che è. Tu lo sai che le trasmissioni hanno una durata di 20-25 minuti, perciò siamo verso la fine. Bella chiacchierata, spontanea, a me queste cose. Per noi è così qua. Qui vogliamo mantenere gli ospiti in maniera molto familiare. Quando abbiamo iniziato Valentina mi fa, ma cosa facciamo? Come Parliamo? Quello che ci viene in mente. Noi improvvisiamo. Quello che ci viene in mente perché la gente non vuole sentire discorsoni, vuole sentire quello che è il cuore. E tra l'altro sono bravissimo, se posso, a fare proprio in un secondo tra i più grandi balletti del mondo, i più grandi spettacoli di balletto del mondo, con le mani. Dai. Sì, ci metto, posso? Prova. Sì. La morte del cigno. Quindi, il dono della sintesi. No? Beh, è vero. Il dono della sintesi, non tutti ce l'hanno. È un gran bel dono quello della sintesi. Però si è alzato subito. È reattivo sto cigno, il cigno proprio... Gli ha dato la scossa. Eh sì, Bruno, Va ti bene. vedrei vestito anche te per fare il balletto. Da cigno. Dal Dal cigno. Sì, sono proprio adatto. Sì, siccome allora l'altra settimana abbiamo avuto come ospite Margherita Piccin, che lei è una formatrice teatrale e abbiamo detto che Bruno sarà il prossimo attore, faremo uno spettacolo e lui parteciperà. Sono già andato alla prima prova, sì. Vedi? Molto bene. Ho fatto Arte. l'orso. Ha fatto l'orso. L'orso, Poi l'orso c'è Bruno, giustamente. sì, l'orso Bruno, poi c'è la bambina che è Masha. quindi Brava. Masha Ah, è l'orso. perfetto, fantastico. E potremmo fare la colonna sonora, la facciamo fare ad Ale. Faccio Ecco. io, batto, cose. Sì, potrebbe Allora fare un bel appuntamento la spettacolo. prossima settimana a Susegana, va bene? Ok, Bene, ci sono, molto ci bene. sono. Voi sapete dov'è Susegana? Poi vi faremo sapere sì, anche lo sanno i nostri esattamente il giorno. Susegana è quell'apostrofo rosa tra la parola pro e secco. Sì, è vero. Susegana. Esatto. Sì. Con quel bel castello di San Salvatore. Bellissimo. Ma sentite, noi dobbiamo chiudere.
A me dispiace moltissimo perché beh, insomma, sei una persona simpatica, come musicista, Insomma, così dai. e così, Sì, sì. come Cantautore, compositore, Sì, compositore. faccio così e così, bollette riesco a 3 volte farle. così, però a forza di trovarci, di vederci, Sono un po' più simpatico magari dell'Agenzia delle Entrate. riesco a digerirti, non lo so. Ecco, sì. Se no ti do un Braulio. O un Mister Potrebbe- Muscolo anche. Potrebbe essere essere, un'idea. sì. Poi mi devo prendere un Aulin però. O un Astra Senegal anche come... Bene, Anche. ragazzi, noi abbiamo finito anche questa trasmissione. Valentina, È cosa stato- dici? No, è stato piacevole, è bello aver avuto qua Alessandro con noi, almeno siamo stati un po' in chiacchiere. Abbiamo sentito anche la Eh sua sì, canzone. ma quella era un must, ci doveva. E Bene. niente, sono contenta che è stato qua con noi. Se volete cercarmi Ascoltatelo, cercatelo, Alessandro Cenedese. su Google, Alessandro Cenedese, come canadese ma con tutte E. Sì, è vero. E te la porti dietro la canadese? Sempre. Sempre. Sia la tenda sia Sia la figura. Sì, il cartonato. Bionda, Bionda, poi cambiano, sai come. non ha importanza, poi dentro la No, tenda l'importante è non c'è luce. l'essenza. Senza... Anche perché senza fa freddo. Bene, Ale, ragazzi. mantieni sempre il tuo spirito e sempre la tua La mia tua demenzialità. Allora, per la gioia della Ma la tua regia, passione anche. per la gioia della regia, noi chiudiamo qui, però voglio farti fare un saluto ai nostri ascoltatori. Un cameo, E ok. Io vi ringrazio del vostro tempo, della vostra attenzione, ringrazio questi due qui e vi dico una cosa, la musica da ascoltare dovrebbe essere sempre quella che non abbiamo ancora ascoltato. È vero, Esatto. è vero. Grande. Quindi chi non ha ascoltato Alessandro Cenedese, subito ascoltarlo. Alessandro Cenedese, lo vedrete ancora, Rock ve lo prometto. Grazie. Per adesso vi saluto, Valentina. Ciao a tutti, Ciao. grazie ancora. Un Ci vediamo abbraccio. la prossima settimana.